Salve a tutti! Iniziamo oggi il progetto del PFC. Questo in realtà non doveva essere un progetto, diciamo, vero e proprio, ma doveva comunque appartenere a uno dei 3 stadi dell'alimentatore da laboratorio Mark III. Però, a causa dei cambiamenti che stanno avvenendo sul canale ed essendo che non ho ancora concluso quel progetto e purtroppo molto probabilmente non riuscirò a completarlo, era comunque mio desiderio riuscire a realizzare anche lo stadio di PFC e quindi diciamo che molto probabilmente questo stadio resterà uno stand alone, quindi in teoria sarebbe servito per poter far funzionare anche gli altri 2 stadi, però nella pratica molto probabilmente non verrà mai unito agli altri 2 e quindi resterà un PFC puro e semplice così come verrà realizzato. Quindi, detto questo, in riferimento al progetto dell'alimentatore abbiamo che in input il PFC si collega direttamente alla rete di casa, quindi alla 230 volt, mentre l'output del PFC si sarebbe dovuto collegare direttamente allo stadio di conversione a mezzo ponte. E con quelli che erano i vincoli di quel progetto abbiamo che in ingresso la tensione è di 230 volt con una corrente massima di 5 A, mentre in uscita abbiamo una tensione di 400 volt, una corrente massima di 2,5 A per un totale di potenza pari a 1000 watt. Arrivati a questo punto però si ci pone una domanda che non è stata mai affrontata in tutti i video precedenti, ovvero perché è importante mettere uno stadio di PFC. Infatti, lo stadio di conversione a mezzo ponte funziona lo stesso anche se viene collegato direttamente alla rete, ovvero a 230 volt rettificata. Però ci sono delle motivazioni pratiche e teoriche che consigliano l'utilizzo del PFC in queste particolari applicazioni. Le motivazioni che stanno alla base dell'utilizzo del PFC sono principalmente 2, ovvero che la tensione in uscita dal PFC risulta essere più stabile e presenta un basso ripple di tensione e soprattutto che la corrente assorbita dalla linea risulta essere di tipo sinusoidale. Per capire bene queste 2 motivazioni andiamo prima ad esaminare il semplice caso di rettificatore, quindi abbiamo la tensione di rete, il ponte a diodi, il condensatore e la resistenza collegata a valle, quindi il nostro carico. Sul grafico in basso vengono riportate le principali forme d'onda presenti nel circuito. Quindi abbiamo qui la tensione sinusoidale di rete. Questa in nero è la tensione rettificata sul condensatore e questa in rosso è la corrente che viene assorbita dalla rete. Come si può vedere, questo semplice rettificatore non solo presenta un elevato ripple di tensione ai capi del condensatore, ma presenta un forte surge di corrente quando viene ricaricata la tensione sul condensatore, perché la corrente non viene spalmata lungo tutto il periodo della semionda, ma bensì viene assorbita in un piccolissimo periodo. E questa condizione di lavoro risulta poco piacevole sia per il carico che viene connesso al circuito, perché comunque si vede arrivare un ripple di tensione abbastanza significativo, ma soprattutto risulta essere molto gravoso per la
sorgente che viene connessa al circuito perché deve erogare in piccoli istanti enormi quantità di corrente. Quindi, fin quando stiamo parlando di piccoli carichi connessi al circuito, questo può essere trascurabile. Ma quando iniziamo a parlare di carichi molto elevati, dell'ordine superiore ai 1000 watt, questa condizione non risulta più essere accettabile, sia per quanto riguarda la normativa di legge, ma soprattutto per quanto riguarda la resistenza strutturale dei componenti elettronici che sono presenti nel circuito, perché questo grafico mostra una condizione steady state di questo circuito, ma la condizione peggiore risulta all'accensione, quindi al primo ciclo di lavoro, ovvero quando questo rettificatore viene connesso alla rete, perché il condensatore risulta totalmente scarico. Quindi immaginiamo, come in questo caso, un'applicazione da 1000 watt, dove il condensatore risulta essere pari a quasi 1 millifarad. Quello che succede è che appena viene connesso alla rete, il surge di corrente della prima semionda è così elevato che molto probabilmente farà scattare le protezioni di casa, quindi molto probabilmente scatterà il contatore. E poi, per tutti i cicli successivi, sia i diodi del ponte che il condensatore vedranno arrivarsi questi surge di corrente, che soprattutto per i condensatori di tipo elettrolitici diciamo che favoriscono un invecchiamento precoce, quindi il componente dura molto di meno. Quindi, per tutta questa serie di ragioni che sono state elencate, si preferisce utilizzare un circuito di PFC quando le potenze sul carico sono molto elevate e soprattutto quando la forma d'onda della corrente risulta essere molto distorta. Infatti c'è da dire che non sempre è necessario usarlo, perché se il carico riesce ad assorbire una corrente abbastanza sinusoidale, non vi è la necessità di usare il PFC. Ma se questa forma d'onda di corrente è molto distorta, è necessario usarlo. E come si può vedere sul foglio, in pratica il circuito di PFC consiste nella sua minima espressione teorica nell'aggiunta di un semplice circuito di boost, perché in pratica andiamo ad aggiungere un induttore, uno switch e un diodo a quello che era il circuito di rettifica semplice che abbiamo visto poc'anzi. Il PFC, diciamo, è la logica con cui viene comandato questo switch, quindi l'hardware è quello di un boost, ma la logica è quella di un PFC. Ovviamente, ripeto, questo è uno dei possibili modi con cui si può fare un PFC, perché questa architettura è proprio quella base, la più diffusa, ma ce ne sono davvero tantissime altre, con tantissime altre logiche che possono essere utilizzate per controllarli. Quindi per questo progetto utilizzerò questa tipologia di tipo boost, ma davvero l'argomento è molto più ampio di quello che si può immaginare. Però, concentrandoci adesso sul caso che ho scelto di realizzare, ho riportato qui sul foglio delle forme d'onda caratteristiche di questo circuito, quindi partendo dall'accensione fino a qualche ciclo dopo, abbiamo che, come si può vedere, dopo un transitorio iniziale, la tensione di uscita si assesta generalmente per quasi tutti i PFC a 400 volt e quindi la forma d'onda riportata inverte e quindi pure la corrente poi diventa proporzionale a seconda della resistenza che viene collegata. Però, come si può vedere, il ripple è davvero molto basso. Sul grafico di sotto invece è riportato l'andamento della tensione
e della corrente del generatore che viene connesso al circuito, quindi nonostante un picco iniziale di corrente dovuta alla carica del condensatore, come dicevo poc'anzi, abbiamo che la corrente si assesta su valori sinusoidali. Ci sono un po' di sbavature dovute al fatto che ovviamente ci sta un elemento che commuta, ma in media l'andamento della corrente è sinusoidale. E poi infine è riportato il grafico dell'andamento della corrente nell'induttore. Quindi ovviamente risulta essere identica a quella di ingresso, perché appunto l'induttore si trova sulla stessa maglia di corrente che scorre nel generatore, quindi in pratica è la stessa corrente di questo grafico, ma specchiata nel semiasse sempre positivo, perché ovviamente la corrente nell'induttore spinge sempre in quella direzione. Come si può vedere, la parte critica è appunto, come dicevo, la connessione del circuito alla rete, però questa corrente, rispetto al caso in cui non c'è l'induttore, è molto più elevata, proprio perché appunto l'induttore funge da freno, perché non consente un passaggio improvviso di corrente, e quindi già la sua presenza risulta essere una condizione migliorativa per quanto riguarda la fase di connessione. Poi nei prossimi video farò vedere come limitare ancora di più la inrush iniziale di corrente, ma già questi valori risultano essere molto accettabili rispetto al caso di rettificatore senza PFC. Quello che vedremo quindi nei prossimi video sarà una buona parte di teoria sul PFC, quindi non per quanto riguarda tutti i tipi di PFC esistenti, ma mi andrò a concentrare su quella che è la logica del PFC di tipo boost. Poi andremo ad effettuare la progettazione degli elementi critici del circuito, andremo ad analizzare il circuito, quindi tutte le sue componenti e come verranno disposti sul PCB, e infine andremo ad effettuare il test, quindi una volta che verrà realizzata la scheda e saranno montati tutti i componenti, effettueremo il test finale, che sarà principalmente il raggiungimento di 1000 watt di uscita quando il PFC viene connesso alla rete. Molto bene, per il momento quindi è tutto. Alla prossima!